Buonanotte! Un vento fandante! Esco Felix! Aaaaaaaaaaaaaaaaaaaah! Aaaaaaaaaaaaaaaah! Un saluto! Un saluto! Un saluto! Un saluto! Alginoo! Luca alla guardia eh Ma lo stai chiedendo Ma è mo' subito eh Quando ti ho presa vai subito Non perde tempo dai Aspetta che se vuoi Ah presa Brava Zari Brava buona buona Vai Luca che sei un grande Vai Luca Vai Luca Luca subito Oh io La guardia La guardia E come stai lasci Non lo so Vai tu hai tomo Non studiati Dai Dai Non so Non studiati No No Non studiati No Fai il giro Alzate Alzate dai Luchino dai, occhio eh, lui che faccia seconda Luca attacca! Luca! Luca, fai a sentire la mano Luca, fai a sentire la mano Luca, fai a sentire la mano tra i loro bambini, fai a sentire la mano, fai a sentire la mano Luca, fai a sentire la mano, fai a sentire la mano Mi dà le mani eh, fai gli senti le mani Oh, accefalitico Scusa in faccia, mena, gli Scusa in faccia, mena, gli dà il braccio, mena, gli dà il braccio, mena, gli dà il braccio, fessa tutto Tu fai gli senti le mani, in faccia, in faccia lui In faccia lui, in faccia lui Luca, piano, ragiona, nana, vado Non buttai tu Non buttai tu Non buttai tu Mi dà il braccio effect, che vorrei Cosa Cosa Scusa un 17 come è un 17? lui la guardia bravo la guardia quella dai Luca dai Luca dai Luca così così ancora ancora la perde qua quello là guarda per chi? perché quel è il suo in cui è il suo lui è dato lui è dato la guardia guarda no no se gli danno il mio che non ha fatto niente si toglielo dato raga no gli danno il mio quello li sta facendo l'esame dai luca dai non va al ladro malissimo no no è rosso giulio è la terza è rosso il rigore prova la terza luca vado subito in terza fase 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 dai luca 30 secondi vado in terza fase ma anche in terza fase No, va senza fuori! Portacci, voi si fate esperimenti su di noi, eh! Ma coglioni! Porco giù, fanno poverosi che ho! Portacci loro, guarda, ho chi se crede ho! Terza fase, terza fase! L'ho liberato! Cerca la terza, Luca! Se ne ha nato, che fai? Mettiamo ieri in atto, domenica! Eh, vedi, ti nasci! Sì! E taglie! Davo, Luca, a terza! A terza ti manca, Luca! Il lave nel paio! Davo, Luca! Bene! I cazzo! Bene ancora! Vai giù, vai giù! Vai giù! Vai giù! Vai giù! Vai giù! Vai giù! Vieni! Vieni! Luca, a due secondi, poi! Vieni con Felix! Colicissimo, ora! Dietro è Luca! Dietro, eh! Dietro, Luca! Dietro è Luca! Vai così! Dai! forzo di un dio